Cazzo Ah sono un cazzo, amo il cazzo Nel suo marito, nel suo amante nel caesino Io io sono schegu, sono letteralmente un nome parco mio Colpisco il tuo amia, mio e d'una mio, d'una mia mia Un cazzo interessante, colpisco il tuo amante anche il tuo barbone Dopo che la puttana ha iniziato a rossrir per painting